Questi tre gioielli sono arrivati 2 giorni fa da Napoli tramite un camioncino dell'esercito italiano, quindi scortati da una civetta, una macchina dei carabinieri con lampeggiatore, quindi ecco per dire l'importanza della cura anche del valore del patrimonio e per la sicurezza appunto di questo materiale. Il dottor Angeletti ha smosso le sovrintendenze di varie parti e quindi le questure soprattutto che ritirano questo materiale, li sequestrano a collezionisti che non sono autorizzati oppure che sono state usate per atti criminali. Ecco, questo è un po' il materiale che arriva. Io ho l'autorizzazione dalla questura prefettura di Belluno di detenere armi da guerra e quindi qui al museo naturalmente, e quindi è veramente un patrimonio avere adesso questi pezzi qua più gli altri per un totale di 120 pezzi che ci sono stati consegnati dalla sovrintendenza di Roma. Lo scopo è quello di creare un percorso cronologico che da una parte rispetti i momenti storici e dall'altra parte faccia vedere le nuove acquisizioni tecniche e l'utilizzo di queste acquisizioni tecniche, che come spesso succede nell'arte di offendere gli altri, le ricerche tecniche, le scoperte vengono sempre utilizzate immediatamente. Cioè quando c'è una guerra c'è sempre un'accelerazione nella ricerca, insomma. Sì, direi che ci sono molti materiali che vanno guardati e poi approfonditi, cioè la cosa da evitare in questi musei che hanno dei materiali con una forte identità non è soltanto di guardarli e dire interessante o bello. Ecco, diciamo che quando il direttore di un museo sente qualcuno che uscendo dice bello o interessante ha fallito. Scopo del museo è solleticare la curiosità e la voglia di approfondimento delle persone che visitano il museo stesso. All'interno nel corso degli anni è stato attrezzato con cimeli tutti della Prima Guerra Mondiale, raccolti ancora da Don Antonio Pavan e poi dalla famiglia Colognese, da Vincenzo in particolare. Poi nel corso degli anni è stato arricchito con la ricostruzione fedele dell'aereo di Francesco Baracca. Poi abbiamo una serie di software multimediali che simulano il volo sul Piave e su altri territori. In più, proprio oggi abbiamo inaugurato una mostra sulle armi, gentilmente offerta dalla Fondazione Sovrintendenze Angelini, che è molto bella, che ce l'ha presentata adesso. Sì, è interessante che questo museo è un po' sotto lo sguardo, diciamo, pacifico del Beato Carlo d'Asburgo, il cui nipote è stato anche presente a una cerimonia, in occasione anche di un gemellaggio. È stato quindi questo Beato veramente un uomo di pace che il Vaticano ha riconosciuto attraverso il Papa San Giovanni Paolo II, beato perché ha lavorato intensamente, perché dopo il suo diciamo, dover prendere le redini di un impero che era in disgregazione, ha saputo cogliere diciamo, i sentimenti più veri delle persone che desideravano la pace, che desideravano un'Europa ma diversa da quella che era l'impero asburgico. Quindi lui voleva che la guerra finisse, e quando visitò i fronti anche da noi a Pieve di Soligo, a Ponte di Piave, in altre località lungo il Piave, si accorse davvero che i soldati erano allo stremo, erano affamati e anche la gente davvero soffriva molto. C'è una foto molto bella dove ci sono le donne del posto che chiedono che venga la pace, che è ora di finirla con la guerra. Quindi noi, guardando a queste foto, possiamo capire quanto la sofferenza della guerra ha inciso nei cuori non solo degli uomini, di quanti sono morti, ma anche nei cuori di coloro che hanno portato il peso della guerra, soprattutto le donne e i bambini. Venite a trovarci al Museo del Piave Vincenzo Colognese. Gli orari sono il sabato e la domenica dalle 15 alle 18.